5 giugno 1898. Nasce a Fuentes Vaqueros, in Spagna, Federico García Lorca. Frequentatore delle avanguardie del suo tempo, García Lorca entra a far parte della cosiddetta generazione del 27 e di quella che viene definita l'età d'argento della letteratura spagnola. Durante la guerra civile, García Lorca si schiera apertamente a favore delle forze repubblicane e per questo viene ucciso dai falangisti di Francisco Franco. Alle 5 della sera, erano le 5 in punto della sera, Un bambino portò il lenzuolo bianco alle 5 della sera. Una sporta di calce era già pronta alle 5 della sera. Il resto era morte, solo morte, alle 5 della sera. Negli angoli gruppi di silenzio. Alle 5 della sera, solo il toro ha il cuore in alto. Alle 5 della sera, quando venne il sudore di neve. Alle 5 della sera, quando l'arena si coperse di iodio. Alle 5 della sera, la morte pose uova nella ferita. Alle 5 della sera, alle 5 della sera. Alle 5 in punto della sera. Ossa e flauti suonano nelle sue orecchie. Alle 5 della sera, il toro già mughiava dalla fronte. Alle 5 della sera, l'arena si ridava d'agonia. Alle 5 della sera, da lontano già viene la cancrena. Alle 5 della sera, tromba di giglio per i verdi inguini. Alle 5 della sera, le ferite bruciavan come soli. Alle 5 della sera, alle 5 della sera. Alle 5 della sera, alle 5 della sera. Ai, che terribili 5 della sera. Eran le 5 a tutti gli orologi. Eran le 5 nell'ombra della sera. Eran le 5, le ferite bruciavan. Grazie a tutti.